La più bella storia di amore di Luis Sepulveda L'ultima nota del tuo addio mi disse che non sapevo nulla E che raggiunto il tempo necessario di imparare i perché della materia Così tra pietra e pietra seppi che sommare e unire E che sottrarre ci lascia soli e vuoti Che colori riflettono l'ingenuità dell'occhio Che solfeggi e sol implorano la fame dell'orecchio Che le strade e la polvere sono la ragione dei passi Che la strada più breve fra due punti E il cerchio che li unisce in un abbraccio sorpreso Che due più due può essere un brano di Vivaldi Che i geni amabili abitano le bottiglie del buon vino Una volta imparato tutto questo Tornai a disfare l'eco del tuo addio E al suo posto, palpitante Tornai a scrivere la più bella storia d'amore Ma come dice l'adagio Non si finisce mai di imparare E di dubitare E così, ancora una volta Tanto facilmente come nasce una rosa O si morde la coda una stella fugace Seppi che la mia opera era scritta Perché la più bella storia d'amore E' possibile solo Nella serena e inquietante Calligrafia dei tuoi occhi Calligrafia dei tuoi occhi